5, 4, 3, 2, 1, vai! Occhio sinistra, uno più! Con destra, 3, occhio subito, sinistra, uno più, apre! Per destra, in occhio subito, destra, 2, meno, con destra! In occhio, taglia, destra, 2, più, 10! Taglia, destra, 3, più, 40! Sinistra, 4, meno, in occhio subito, sinistra, uno più, più, apre! Per, occhio in posta, destra, 2, più, per! Occhio sinistra, 3, meno, meno, e taglia, subito, destra, 3, 10! Occhio destra, 4, meno, e subito, sinistra, in occhio in posta, destra, 3, meno, lunga! E subito, sinistra, 4, più! Per, occhio in posta, sinistra, uno più! Con destra, per! Occhio destra, 2, subito, sinistra, 2, meno! Per, sinistra, 4, più! E in posta, destra, 4, per! Occhio sinistra, 2! E in posta, tanto, destra, 3, meno, meno, con sinistra! E taglia, destra, 4, per! Occhio, destra, 3, meno, meno! E subito, sinistra, 3, con sinistra, 5! E destra, con taglia, destra, 5, con sinistra, 6! In occhio, destra, 3, meno! E subito, sinistra, uno più! Con, taglia, destra, 4! In occhio, in posta, destra, 2, più, più! Per, occhio, sinistra, uno più! E taglia, subito, destra, 3, più! Per, destra, e occhio, sinistra, 2, meno! In destra, con destra! In occhio, taglia, sinistra, 3, meno, meno! Apre! Per, occhio, in posta, sinistra, 3, meno, meno! In, occhio, in posta, destra, 2, più! E subito, sinistra, 5! Per, destra, 5, meno! E sinistra! Per, occhio, in posta, sinistra, 2, meno, meno! Con, sinistra, 4, più! Con, destra, e sinistra, 4, meno! Per, occhio, in posta, tanto! Destra, 3, meno, meno! Stretto, e subito, sinistra! In occhio, sinistra, 2, meno! Con, destra, 3! In occhio, sinistra, 3, meno, meno! E in posta, tanto, destra, 2, lunga, lunga, chiude! E sinistra, 3, più! E destra, 40! Taglia, destra, 4, più! Per, sinistra, 5! In occhio, sinistra, 4, meno, meno! E subito, destra, in occhio, subito, sinistra, 2, più, lunga! Per, occhio, taglia, destra, 3, meno! In, occhio, sinistra, 3, meno, meno! E destra, e sinistra, per, occhio, in posta, destra, e in destra, 3, meno, meno! Lunga, lunga! E occhio, subito, sinistra, 2, meno, meno! E destra, 3, più! Per, occhio, sinistra, 2, più! Con taglia, sinistra, 2! Per, sinistra, 5! In occhio, in posta, destra, 1! Per, per, Occhio, in posta, sinistra, 2, stretto! In occhio, destra, 2, subito, sinistra, 4! E destra, 4, più, per... Occhio, sinistra, 3, meno, meno! Con sinistra! E occhio, in posta, destra, 2, più, lunga! Apre, larga! Con destra, 7! 40! Occhio, sinistra, 2, meno! Per, sinistra, 2! E occhio, in posta, destra, 3, meno, lunga! Chiude, 2! Occhio, chiude, 2! Per, Occhio, sinistra, 2, meno! In posta, subito, destra, 3, meno! In occhio, sinistra, 1, più! Per, taglia, destra, 4, più, apre! Con taglia, destra, 4! Per, occhio, sinistra, 3, meno, meno! 10! Occhio, sinistra, 2, 10! Sinistra, 5, meno! E destra, 5, meno! E occhio, sinistra, 4, meno, meno! E subito, destra, 3! E in posta, sinistra, 3, più! E taglia, subito, destra, 2, più! Con destra! Per! Occhio, in posta, destra, 2, meno! E subito, sinistra, 3, più! 10! Occhio, in posta, destra, 3, meno! In sinistra, 3, meno, meno! Con destra, 5! Per! Sinistra, 6! Per taglia, destra, 5, meno! 10! Destra, 6! Con sinistra, 6! 10! Occhio, in posta, sinistra, 2, meno, meno! 20! Occhio, sinistra, 3, meno, meno! Con destra, 5! Per! In posta, destra, in destra, 5, meno! In occhio, subito, sinistra, 3, meno! In! Occhio, destra, 1, chiesa! Per! Sinistra, 5, meno, stretto! Per! Occhio, in posta, destra, 2, più! 10! Sinistra, 5! Per, occhio, sinistra, 2! Con destra, 5! In occhio, in posta, subito, destra, 3, meno, meno! Con sinistra! E occhio, taglia, destra, 4, meno, meno! E subito, sinistra, 4! In destra, 4, meno, meno! Occhio, subito, sinistra, 3, meno, meno! In destra! Brava! Per, sinistra, 5, 10! Occhio, in posta, sinistra, 2, più! Con sinistra, 5! 20! Occhio, destra, 3, meno, meno! E subito, sinistra, 4! Con taglia, destra, 3, meno! 50! Occhio, al muro! Sinistra, 3, meno, meno! Con taglia, subito, destra, 4! Sinistra, 4, più! 20! Occhio, destra, 2, più! Con destra, 5! 10! Occhio, sinistra, 2! Per, sinistra, 5! E occhio, taglia, subito, destra, 2, più! Per! Occhio, in posta, destra, 3, meno, meno! Con destra, 3, più! Con sinistra, 3, più! 10! Aspetta! Occhio, taglia, destra, 4, meno! In sinistra, 4, meno, meno! 20! Taglia, destra, 5, meno! Per, occhio, in posta, subito, sinistra, 2, meno! Con sinistra, 3, più! 10! Destra, 5! 10! Occhio, sinistra, 4, meno! E subito, destra, 4, meno, meno! E sinistra, 5! 10! Sinistra, 4, meno! Per occhio, destra, 2, meno, meno! Con... Destra, 3! E occhio, sinistra, 2, più! Per occhio, in posta, destra, 2, meno! E in posta, sinistra, 3, più! E taglia, destra, 4, più! E in posta, sinistra, 4, più! E destra, 5, meno, meno! Per, destra, 5! E occhio, subito, sinistra, 1! Occhio, subito, sinistra, 1! Per... Occhio, sinistra, 2, più! Per... Occhio, in posta, destra, 3, meno, meno! E subito, sinistra, 5! Per occhio, in posta, e taglia, destra, 3, 10! Occhio, sinistra, 1, più! 20! Taglia, destra, 3, 50! Occhio, destra, 4, meno, meno! E subito, sinistra, 3, meno, lunga! E occhio, taglia, subito, destra, 2, più! Per... Destra, 6, 10! Occhio, sinistra, 3, meno, meno! Occhio, sinistra, 3, meno, meno! Per... Occhio, sinistra, 2, meno, meno! E in posta, destra, 2, più, più! 10! Destra, 5, meno, lunga! In occhio, subito, sinistra, 2, stretto! Con sinistra, destra, 3! In occhio, sinistra, 2, meno, meno! 10! Sinistra, 3, meno! E occhio, destra, 3, meno, meno! E subito, sinistra, 4! In occhio, in posta, destra, 2, più! 20! Sinistra, 6! Per... Occhio, sinistra, 1, più! Lungo! Occhio, sinistra, 1, più! Lungo! Con destra, 6! 30! Occhio, in posta, no! Destra, 2, meno! In, sinistra, 2, meno, meno! 10! Occhio, in posta, destra, 2, meno, meno! Per... Sinistra, 4, lunga, lunga! E occhio, in posta, subito, destra, 2, più! Con... Sinistra, 5! E destra, 6! 30! Occhio, sinistra, 1, più! Occhio, sinistra, 1, più! In posta, attento, destra, 2, più, più! In! Occhio, sinistra, 3, meno, meno! E subito, destra, e occhio, sinistra, 2! In posta, destra, 4, più, apre! Per... Sinistra, 6! E destra, con taglia, destra, 5! Per... Occhio, taglia, destra, 3, meno! Con destra, 5! E subito, sinistra, 6! 30! Occhio, sinistra, 2, meno, apre! Occhio, sinistra, 2, meno, apre! 20! Occhio, in posta, destra, 3, meno, lunga! Chiude, 2! Occhio, chiude, 2! Con... Sinistra, 4, più! E in posta, destra, 5, meno! Con sinistra, 5! E destra! E sinistra, 5, meno, meno! E occhio, in posta, subito, destra, 3, meno, meno! 10! Quanto hai fatto, Nini? 10,26! Come perico, 10,30 ha fatto lui! 10,30 ha fatto lui! 10,30, 3, meno, meno, meno! 11,30, 3, meno, meno, meno!